iniziative è la card turistica, che a partire dal 10 luglio verrà consegnata a tutte le persone che andranno negli alberghi e nelle strutture per i quali è previsto il pagamento della tassa di soggiorno. Questa card turistica darà diritto a queste persone darà diritto a una scontistica che sarà possibile far valere sia per iniziative di tipo culturale, pensiamo ai musei, pensiamo alle grotte di Toledano, pensiamo alle varie manifestazioni che i comuni svolgono sul loro territorio, e in qualche comune c'è stata anche un'adesione di operatori, quindi qualche banco marino, anche qualche operatore del clean food o di attività collegate al parcheggio a pagamento. Sì. Parcheggi già quest'anno? Chi ha aderito? E quindi questo darà modo a questi non solo di avere un ristoro in qualche modo, non in termini di risparmio nei confronti dell'euro che pagano in più per ogni notte per ogni persona che dorme nelle strutture di questi comuni, ma soprattutto io penso che abbia anche la possibilità di far conoscere alle persone che non conoscono tutte le opportunità di visitare il nostro territorio e frequentare alcune strutture che hanno un certo valore, perché la card poi è collegata con il sito della Camera di Commercio. Sul sito della Camera di Commercio verranno elencate tutte le realtà che danno questa possibilità di sconto e la misura di questo sconto, la loro ubicazione e che cosa fanno. Quindi ognuno potrà andarsi a verificare su tutto il territorio della provincia quali sono le opportunità per far valere lo sconto, e io sono convinto che in qualche caso qualcuno andrà anche a scoprire cose che non sapeva nemmeno che esistessero, no?